Ma ieri tu non sei venuto a Porciano, era freddo, ieri era freddo. Non ti ripendo mai a te, se tu te le avanti... Guarda dove vai, questo cos'è secondo te, è un drago, è una capra, una capra tutta storta e anche un po'... Si subisci da mancante due stelle... Ragazzi? Siamo alti? Non guardare, a strapiombo... Si subisci da mancante due stelle... Chiari? Mertocciole? Ho fatto tutto a strapiombo a scendere... Io non guardo... Ti astrappiamo? Non guardo più... Ma io guardo cos'è, non lei... Si cari... Un uito, attenzione... Un uito, attenzione... Un uito, attenzione... Un uito, attenzione... Come è alto? Non è il migliore... Non è il migliore... Un uito, attenzione... Un uito, attenzione...